si si una pallonata o un calcio? non è una pallonata con strato non è una pallonata non è neanche un caso si sono incontrato così fronte a fronte non è una cosa di cattiveria non è una pallonata non è una pallonata bravo valli minuti valli minuti valli valli minuti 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 Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. mi ha fermato Carlo è la tua sorella ah sì, è la tua sorella lui è io die no mi sta cadendo il telefono dietro, dietro occhio largo, Beppo Beppo, occhio largo tagli ora, tagli ora, tagli ora guardiamo, guardiamo guardiamo scimolo dai, capri scimolo scimolo, scimolo bravo andiamo andiamo sali, sali è buona Vieni su veloce. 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 Vieni con il giro. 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 Grazie a tutti. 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 Goal! Grazie a tutti. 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 Ciao. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.